Ho perduto, vivendo, tutto ciò che bisognava perdere, senza volere, certo, spesso anche contro la mia volontà, e di tutto quello che ho perso, oggi ho perduto persino il ricordo, tanto che neppure so dire se sia mai d'aver esistito, e mi ritrovo qui, le tasche piene di cose che non riconosco, cose di cui non mi importa più nulla, nemmeno se le dimenticherò, perché solo ciò che ho smarrito è, è stato e sarà per sempre mio. Grazie.